Era già tutto previsto. Il Veneto resta a bocca asciutta. Dei 300 milioni di euro per 201 progetti di rigenerazione urbana, rivolti ai comuni italiani con meno di 15.000 abitanti, a nord non si è visto un centesimo. È uscita proprio in queste ore la graduatoria per i comuni sotto i 15.000 abitanti che vede per l'ennesima volta cancellati, esclusi i comuni veneti. Quindi è una graduatoria che grida allo scandalo. Scandalo perché per l'ennesima volta i comuni virtuosi, coloro che hanno dimostrato negli anni di sapere bene amministrare le risorse, oggi si trovano penalizzati da una graduatoria che contiene ancora l'indice di vulnerabilità sociale e di fatto tutti i soldi sono finiti al sud. L'indice di vulnerabilità sociale e materiale, dove è molto più alto per i paesi e per i comuni del sud e che quindi, stante il criterio del bando, va a premiare questi comuni, escludendo di fatto tutti i restanti comuni del nord Italia. Anche i progetti di rigenerazione urbana dei comuni vicentini restano esclusi dal bando del governo. A Gresignano di Zocco era stato presentato un piano da 870.000 euro per realizzare un parco urbano per l'aggregazione culturale e sociale, che adesso però dovrà trovare altri fondi. Come sindaci stiamo facendo cordata proprio per parlare con i nuovi parlamentari, con quello che sarà il nuovo governo, affinché destini le somme e tuteli anche il nord Italia e in particolare il nostro Veneto.